Cioè, raga, avete mai visto tutti i sti semafori verdi? No, mai nella storia No, mai nella storia Bella a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo vlog Gets in macchina, si è sposta intanto alla GoPro Siamo tornati con Sesterci ragazzi Abbiamo altri dell'ospiti in macchina che avete visto nel fuck you time Che uscirà prima di questo video Siamo di noi accompagnati Lela e di Dana Ciao 500 metri, prendi l'uscita su viale e mi lo togliati Almeno togliati Che tranzo, che bella Vabbè ragazzi, se sentite il navigatore sotto non vi preoccupate Perché stiamo a tornare da un posticino un po' infrattato sulla diburtina E non sappiamo come tornare a casa Dunque ragazzuoli, vi chiedo una cosa Anzi due, vi chiedo Di andare a vedere il video del fuck you time Che abbiamo fatto con Dana e Lela Lasciarci sotto nei commenti Perché non so se l'abbiamo detto poi nel fuck you time No, non l'abbiamo detto Vabbè, lasciateci nei commenti le domande Vedetevi il prossimo fuck you time E soprattutto ragazzi Condividete il video che troverete in descrizione di questo Perché è molto importante Ho sempre il video del presidio Ragazzuoli, è importante perché come al solito Ci vi date una mano condividendo quel video A portare avanti la protesta contro questa discarica Ma sentiamo da qua? Ma sentiamo da qua? Ragazzi, la parola è una persona Ma sentiamo da qua? Perché se no Ma cagano Magari senza prendere le altre macchine Rincorrendo un'alli per nulla sul plateau Tutte di cose che so scivola Vabbè ragazzuoli, siamo appena ripartiti da un locale Dove siamo andati a vedere il concerto dei Rewinds Una cover band di Pasco Rossi Essenzialmente ragazzi stiamo facendo questo vlog Perché non abbiamo un cazzo da fare Così ci tenete compagnia mentre torniamo a casa Ah, ma loro ovviamente non vedranno un cazzo Raga, scusate Se avessi fatto giorno Cioè, fino adesso non avete visto un cazzo Però vabbè, sti cazzo Cazzo E dai, cazzo Dai, cazzo, Gianluca Vabbè ragazzuoli Penso che questo vlog, cazzo, completamente a buffo Possa finire qui Perché sensualmente non avevamo nulla da dirvi Era solo per farlo a buffo Per avere un po' più di video da caricare sul canale Dunque ragazzuoli Dal grande raccordo anolare Dalla Parmillo Togliatti Vi diamo appuntamento al prossimo video Bella Bella Saludateci Ciao Maria Ciao Ciao Bella raga Buonanotte Buonanotte